E' un nuovo singolo, ballerò per te. Sembra tipo uno spot della pantenda qua. Guarda. Ma intanto che tu fai queste cose... Eh, faccio. Ok. No, aspetta. Cerca di stare un po' fermo, però all'inizio esplodi, capito, sul... Più grintoso, lui. Occhio, uno. Cerca di stare con gli ultimiziani. Guardateli, fate la stessa cosa. Vai, adesso. Ballerò per te. Yeah, ballerò per te. Yeah! Chris Brown ti fa una pippa, eh. Non fa. Quando ti fanno... Eh, che lavoro fai? Faccio il ballerino. Sì, quindi. Sì, però... Comunque cosa vivi? Dai che è un po' una mano se sta... Ma al posto? C'è l'ombra. C'è l'ombra. La riesci a levare nel frattempo che giro. Fai, fai. Ah, ok, no. Così. E nel tuo specchio devi guardarti. Senti. Ti sento guardami. In alto aspettami. E nel tuo portice giudicare te. E nel tuo specchio riparti e rifletti anche se... Non fa le prove... Sì, sì. Sto facendo i colori e tutto. Guarda che fa. Vedi? Eh, sono... Sui led? Sì. La donna che cuciva. Ah, io non ci sto oggi nel video, eh, brutto stronzo. Dopo te la prendi un po' la macchinetta. Dai! Scrilex, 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 scrilex Non rappoggiato, eh? Stoppa! La cosa che mi interessano sono i due pezzettini propriapati di quattro oltre Alla donna che spalava il fuoco, Siedi Controlla il video di prima e guarda che la posizione sia oltre Wow! Riffallo sul finale poi eh! Oh! Sexy! Riffallo sul finale Cacci ore o parli per sempre? No parli per sempre We made it! Wow! Facciamo un applauso per noi Sì, parli! Aspetta, siamo tutti insieme, Kiko Thomas, che devo fare? Lo vogliamo beve oppure mi devi cucciolare sulle dite? Backstage Backstage Yeah Sbatti No ma bella buzza qua Salone! Salone! Briderò per te! Briderò per te! A me è buono Buono E' leggerissimo Senti Coca-Cola questo E' vero? E' vero? E' vero? E' vero? E' vero? Vodka sour Buono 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 Grazie per la visione!